Il sistema della Confartigianato Imprese Veneto ha incontrato oggi il Ministro della Giustizia Carlo Nordio. Tema: la giustizia civile, del lavoro, la giustizia di pace e la giustizia tributaria. Nella grande riforma del PNRR che chiede all'Italia di ridurre i tempi della giustizia in generale, la fetta che riguarda l'economia è una fetta importantissima, economicamente di valore, ma che però viene un po' accantonata rispetto alla grande riforma della giustizia penale. Il Ministro è stato quindi richiamato da 124.000 imprese artigiane ad attenzionare anche lo sviluppo dei giudici e degli amministrativi della giustizia, sia quella civile sia quella del lavoro, ma soprattutto dei giudici di pace e anche della giustizia tributaria. La giustizia tributaria ha anche un pericolo nella pubblica amministrazione, nel senso che norme e leggi troppo complicate aumentano la litigiosità tributaria tra impresa e Stato. Questo deve essere un altro degli elementi che la Confartigianato ha chiesto, quindi non solo una giustizia più veloce, ma anche una pubblica amministrazione più semplice e quindi una base normativa che possa essere applicata con più facilità. Sì, abbiamo essenzialmente affrontato i problemi della lentezza della giustizia civile e della giustizia tributaria. Siamo nell'ambito di persone che lavorano con grande dedizione e anche con grande rischio e quindi sono molto sensibili alla lentezza dei processi e al costo che la lentezza della giustizia incide sulla loro attività. Abbiamo illustrato, sia pure sinteticamente, ciò che è stato fatto, ciò che stiamo facendo e ciò che faremo nei prossimi mesi. In questi giorni si è parlato, o meglio, in questi mesi, o meglio sempre si parla di giustizia penale perché ha un impatto mediatico superiore a quello della giustizia civile, ma teniamo conto che sull'economia la lentezza della giustizia civile incide per un 2% di PIL, quindi per una finanziaria che nel Veneto si traduce nella cifra di circa 4 miliardi. E noi siamo fermamente convinti che il piano nazionale sia in buona attuazione, sia in buona fase. Stiamo per ricevere anche la prima tranche degli aiuti europei per l'accelerazione dei processi. Le riforme procedono con celerità e con efficienza. Abbiamo portato insomma anche qualche buona notizia anche per il Veneto. Oggi ho espresso un'idea che esprimo da molto tempo, nel senso che ogni ufficio giudiziario, così come dispone di una serie di risorse che sono prefissate, come il numero dei cancellieri, dei segretari e degli uscieri, possa disporre di un budget prefissato per quanto riguarda le intercettazioni. Le spese per le intercettazioni sfuggono invece a qualsiasi controllo preventivo. È di oggi la notizia che un tribunale italiano nemmeno tanto grande ha speso, anzi una procura ha speso 4 milioni di euro per alcuni anni di indagine con intercettazioni che non sono approdate assolutamente a nulla, e questo secondo me è uno spreco irragionevole che va rimediato. Nuove assunzioni anche in arrivo? Sì, le assunzioni sono in arrivo, abbiamo accelerato i concorsi per magistratura, ne faremo 3 prossimamente, cercando soprattutto di accelerare quelle che sono le procedure tra il momento della domanda per entrare in magistratura e il momento dell'assegnazione della toga se hai vinto il concorso. È un periodo che oggi oscilla attorno ai 4-5 anni ed è anche questo irragionevole. È in gran parte dovuto alla lentezza della burocrazia che cerchiamo di snellire. Per quanto riguarda il personale amministrativo, che è tanto e forse anche più importante, abbiamo già assunto, abbiamo in progetto di assumere anche con gli aiuti di questo piano europeo alcune migliaia di addetti che saranno superiori a quelli che andranno in quiescenza e che dovrebbero, assieme alla semplificazione delle procedure, garantire quell'abbattimento del 40% dei processi civili che è previsto dal piano appunto europeo. Oggi è stata una giornata importantissima perché abbiamo incontrato un ministro, il Ministro della Giustizia, che riguarda uno dei temi importanti per noi artigiani e quindi della Confartigianato del Veneto, che è la giustizia e i costi della giustizia. 124.000 imprese solo nel Veneto di artigiani, che dai sondaggi, o meglio dall'osservatorio sulla giustizia che abbiamo da alcuni anni nella nostra associazione, ha evidenziato quanto
vale la giustizia per le piccole imprese. Quindi la carenza, cosa è emerso? La carenza di giudici per quanto riguarda la giustizia civile e tributaria. Non da meno invece quello che riguarda i giudici di pace, 55% in meno rispetto al fabbisogno. Ecco, quello che abbiamo fatto e voluto dimostrare al Ministro è che ci vuole un colpo di mano affinché la giustizia torni a essere una giustizia vera, una giustizia che possa far crescere le imprese e che dia rassicurazione a fare impresa. Impresa per gli artigiani, impresa per chi vuole aprirla domani e chi vorrà continuare a far crescere il nostro tessuto e far crescere i nostri artigiani nel migliore dei modi. Sì, perché una giustizia civile veloce viene dimostrato che viene guardata anche dall'estero, quindi rende attrattiva il Veneto e l'Italia rispetto ad investimenti stranieri. Lo stesso Ministro ha detto che i costi della giustizia sono troppo alti, quindi ha ammesso questo, ma ha anche detto quello che noi ci aspettavamo e che già sappiamo, ossia un paese, una regione è attrattiva quando la giustizia è vera e quando la giustizia ha un costo giusto. Ecco, il Ministro sa benissimo questo, si è impegnato e siamo sicuri che qualcosa farà. Quindi auspichiamo e saremo presenti al suo fianco del Ministro per stimolarlo affinché questo avvenga veramente e non siano solo aspettative.